È da più di un anno che lavoriamo a questo libro sulla storia dei foulard di Dior. Ho un particolare legame ai foulard. Li ho indossati già da piccola. Mia madre che mi portava con lei a scegliere foulard. Ancora oggi è un oggetto che amo molto e che ho sempre con me. Ho trovato molto interessante poter lavorare con Maria Luisa Frisa, che è la curatrice del libro. Il foulard è un oggetto antichissimo e è la forma primaria per coprirsi. Nei libri di storia della moda il foulard non compare mai, quindi era interessante far capire come invece il foulard appartenesse alla storia di un brand come Dior. Le foulard chez Dior, ça a été très présent dès le premier défilé du 12 février 1947, avec ce fameux pastel de Christian Bérard. Christian Dior parle de l'importance du foulard qui termine une tenue, comme un chapeau, comme un bijou. Il dit que chacune doit le mettre à sa manière. Ce port du foulard sera multiplié, notamment avec Alexandre Sache, qui a créé de nombreux foulards pour la maison Dior. Il a su s'adapter à chaque style de designer, à chaque époque. Il pouvait très bien passer d'un dessin repris des grottes de Lascaux et tout à coup tomber dans les années 60 avec le fameux logo Miss Dior qui est décliné sur de nombreux foulards. La linea Miss Dior nasce in un momento in cui c'è la consapevolezza che la moda deve uscire dall'atelier, deve andare nelle strade e Marc Bohan fa suo una serie di slogan. Questo è un foulard, usa uno slogan che diventa una dichiarazione. Questo libro sintetizza tutto il percorso dei vari autori della casa su questo particolare oggetto che è molto emblematico perché per ogni designer ha rappresentato un modo di esprimersi. Maria Grazia a repris un studio de dessin qui était fréquent à l'époque de Marc Bohan, qui avait aussi un studio de dessin. Elle collabore avec des artistes comme Pietro Ruffo. Per me è stato particolarmente interessante pensare uno spazio quadrato dove impostare il mio disegno. Penso alla prospettiva centrale e costruisco lo spazio con una base che cresce e va via via verso una zona più alta, più aerea. Ci siamo rese conto che c'erano moltissimi foulard relativi a un tema, a una categoria. L'idea è stata subito di costruire un libro che fosse un Atlante. Il libro propone uno sguardo molto contemporaneo, che è quello di Brigitte, in cui ha creato queste foto di questi foulard manifesto. We figured out how we could create, together with Maria Grazia, a new way to see the foulard inside of the house of Dior. The foulard gives you this kind of a surrealist possibility. Ah, ça, c'est la force. We had a lot of original Greek statues in the studio. We put like the foulard on top of it of a lion, and the eyes of the lion becomes the eyes of the foulard. This was not easy to do. It's like a woman with flowers in the face. The wind was very complicated. We wanted to install many foulards around, but they never do what you want. So it doesn't move, but it's moving. This is what in photography I like, because without movement you don't have an image. Mi piace moltissimo la copertina perché in qualche modo diventa quasi una bandiera. It's a very strong expression of a woman in power. It's the moon with all the nature around. It's quite emblematic for the work of Maria Grazia.